Non preoccupatevi dei cadaveri! Cercano di bruciare la nostra roba! Sono a uno dei nostri depositi di fornimenti! Cercano di bruciare la nostra roba! Sanno dando fuoco a un deposito di fornimenti! Tutto ne è ancora giunta la sua ora! Hanno incendiato un deposito! Non devono arrivare all'altro! L'incendio dei ribelli si è spesso! Ma volta se ne vedetevi alla larga! Pronti per la ricognizione! Basta piangere, insomma! Ce la sono cercata! Non puoi mollare! L'attacco fisico pronto all'uso! Cercano di bruciare la nostra roba! Ricarico! Stanno dando fuoco a un deposito di fornimenti! Abbiamo incendiato un deposito dei ribelli! Barili esplosivi pronti allo sgancio! Ricarico! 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 Qualcuno li sente? Sono già vera! Non è utile per combattere! Sono uno dei nostri depositi di fornimenti Sto ricaricando Abbiamo afficcato il primo incendio Cercano di bruciare la nostra roba Un incendio ha piccato Porta il culo al prossimo L'incendio si è spento Dobbiamo appiccarne due Stanno dando fuoco a un deposito di fornimenti Abbiamo incendiato un deposito dei ribelli Truciamo un deposito di fornimenti dei ribelli Il primo incendio ha preso Abbicca il secondo L'incendio si è spento Fate qualcosa È all'asfalta Cercano di bruciare la nostra roba Abbiamo incendiato un deposito dei ribelli Abbiamo incendiato un deposito dei ribelli Stanno dando fuoco a un deposito di fornimenti Hanno preso un deposito di fornimenti Dobbiamo incendere il secondo L'incendio si è spento Non devono riprovarci Abbiamo incendiato un deposito di fornimenti Abbiamo incendiato un deposito di fornimenti Devo ricaricare In piedi In piedi Cuoversi Tengono di bruciare la nostra roba Stanno per morire Abbiamo incendiato il primo incendio Hanno incendiato un deposito Non devono arrivare all'altro L'incendio dei ribelli si è spento Stanno dando fuoco a un deposito di fornimenti Solo a uno dei nostri depositi di fornimenti Il gas velenoso alleato è quasi lì Sta arrivando il gas velenoso alleato Hanno preso un deposito di fornimenti Dobbiamo difendere il secondo Bruciamo un deposito di fornimenti Incedio applicato Porta il culo al prossimo Ora ricarico L'incendio è spento Non devono riprovarci Bruciamo il secondo deposito È un rocco Prendete la radio e difendetela Finché non c'è segnale Ecco il segnale, gente Ora chiamate il supporto e fate più avrei fuoco Il delico è un bagazzo per la truppata radio Arrivano i barili esplosivi alleati Cosa ve ne pare? Arrivano i barili esplosivi alleati Arrivano i barili esplosivi alleati Arrivano i barili esplosivi alleati Gli esploratori sono pronti Gli esploratori sono pronti Gas velenoso nemico in arrivo Impossessiamo della radio Non abbiamo molto tempo prima che il rugo si spegna Prendete la radio Stanno cercando di prendere la radio Conquistiamo la radio Stanno cercando di rubare la radio Stanno cercando di prendere la radio Stanno cercando di rubare la radio L'incendio si è spento Sbrigatevi a riaccenderlo L'incendio si è spento Fate qualcosa È all'asfalto Muovete il culo Sono morti Ora ricarico Guardate come si fa Levo rassunno Cercano di bruciare la nostra roba Venite qui Sarai benone L'attacco fisico è pronto Ricaricare Abbiamo incendiato un deposito dei ribelli Attenzione Bomba nemica in arrivo Abbiamo appiccato il primo incendio Stanno dando fuoco a un deposito dei fornimenti Bruciamo un deposito dei fornimenti dei ribelli Abbiamo appiccato un incendio Presto Pensa all'altro Barili pronti a volare . . . . . . . ? . . . . . . . L'incendio si è spesso. Sbrigatevi a riaccangiarlo. Cercano di bruciare la nostra roba. Sto ricaricando! A te più fretta! Sto ricaricando! Sto ricaricando! Sto ricaricando! Sto ricaricando il primo incendio! Il primo incendio ha preso! Afficca il secondo! Stanno dando fuoco a un deposito di fornimenti! Il gas venenoso alleato è quasi lì! Hanno incendiato il deposito! Dovete difendere l'altro! Qualcuno venga qui! Il nemico usa gas venenoso! Portate via il culo da lì! L'incendio si è spesso! Dobbiamo appiccarne due! Muovete il culo! L'incendio dei ribelli si è spesso! Cercano di bruciare la nostra roba! Bomba nemica in arrivo! Devo ricaricare! Su! Andiamo! In piedi! In piedi! Vedi? Ora siamo amici! Sì! Sì!